è perfetto quasi ma perché c'è l'infermo di notare? dai che cagare whatsappi c'è ragione c'è ragione la cosa si è è proprio un ferro mi hai confinto che eravate tutti i ferro sei proprio un ferro vai è confinto che eravate tutti i ferro vai sergio Uccidi, uccidi, uccidi! Vai, vai, certo, vai! Solo per giocaccio che ti rendi. Guarda, è convintissimo che eravate tutti in vita. Bella. È convinto, però io. È convinto, fermo, di spambi che vengono di là. È proprio accompagnata. Bellissima. Precisa. Dio, hai ragione. È un'advissima, non è un'advissima. È un'advissima, non è un'advissima. È un'advissima. Sono fangco l'ho.